I palchi sono le terrazze del Foscarino. L'idea nasce dalla volontà di portare il Sove Classico ad un nuovo livello. La curiosità è ciò che ci permette di guardare sempre avanti. È l'ambizione di migliorarsi continuamente con umiltà ed ascoltare il vino. Dal 2010 stiamo lavorando al progressivo miglioramento dei nostri vigneti. Attraverso potature a rispetto della pianta, attente lavorazioni e gestione dei terreni, concentrandoci in particolar modo sullo sviluppo della vitalità dell'intero ecosistema. Le viti hanno trovato il loro naturale equilibrio. Facendo ciò stiamo ottenendo uve sempre più espressive del territorio che le circonda, con bucce ricche di aromi complessi ed intensi. Abbiamo studiato accuratamente questi appezzamenti al fine di dividerli in zone e di ottenere poi le migliori microparcelle. Queste microparcelle vengono vendemiate singolarmente, in cassetta e quando raggiungono la maturazione ideale. In questi anni poi si è sperimentato molto in cantina. Per lavorare con ancora più precisione e meticolosità. Abbiamo introdotto il tavolo di cernita, utilizziamo solo il mostofiore e lavoriamo con diversi contenitori per esaltare al massimo l'espressività del territorio. Quando ci si trova in un luogo così meraviglioso come il Monte Foscarino, ci si rende conto del perché qui la vite viene coltivata da più di duemila anni. Si tratta di un antico vulcano spento, attivo tra i 30 e i 60 milioni di anni fa. Il suolo è vulcanico, naturalmente basalto, lavico, perfetto per la coltivazione della vite. Sul Foscarino soffia sempre forte vento ed è così che le nostre viti sono messe a dura prova. È natura ruggente. I palchi rappresentano l'essenza del Foscarino. È il percorso di tre generazioni. Il sogno di produrre un suave classico di una purezza mai vista prima.